Quando le parcherite, le parcherite, le parcherite, le parcherite, la parcherite, le parcherite, la parcherite sono un'altra pizza, voglio vivere questo mio marco. Scende la piazza, va per qua, tra un'altra il mondo ad assaperti. Per amore sto morendo, tutti insieme! Amo la vita più che quale, al palpiene solo a te, voglio viverla per questo. Dani! Dani! Bene, quest'anno abbiamo anche la ripresa dall'alto, la bracciata ripresa dall'alto. Giovanni, mi raccomanda braccia. Deve essere il legno proprio? Sennò con chi usare l'alto stasera di ricchi? A voi! Davide, stai facendo illuminazione? E' cominciata l'estate del bilone. E' cominciata l'estate del bilone. Oggi che? Oggi che? 18? 19. 19 agosto 2016. 20 agosto 2016. 20 agosto 2016. Ciao, zio Gianluca. E' cominciata l'estate. Cominciata. E' cominciata. Cercate di stare stretti, tu mettete quella più grande. Il cestino erano... Mettete qua a pesare. Allora, si mangia ragazzi? Che si dice? Giovanni, come va questo bidone? Che stanno, è una poca moscia il fuoco qua. E moscia il fuoco? Allora Pietro è il buono, non sei stato bravo Pietro a fare il fuoco. No, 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 no. Ezzo? La città è quella dove ci mangia? Davide suscia, l'hai la carne? Ma che ci hai messo sopra? Cosa è? Pollo? V sends a pollo. V'Sيرà? Vabbè, ci hai qualcosa diком? carne? che carne è? pollo, petto, pollo ah il petto che bella abbracciata che ha fatto il mio amico Giovanni bravo Giovanni hai visto? guarda là Samu è passata la timidezza? si come? si è passata mamma la timidezza, si ah c'è passata allora ti posso fare 50.600 ah c'è passata mamma devo sentire che tavolata wow che tavolata mamma non ho messo questa cosa a terra ma non ho messo questa cosa a terra è bello è bello è andata no ma è che io ma nessuno si muove si muove oh madonna santa ci regge? si è troppo bello se prende un po' si vuoi è stato sicuro alò bebe e che contigo non serve la labia e te crei molto sabia però vas a caer te lo digo mujer io sei che acabo di conoscere e è molto rapido per tenere io lo che voglio è complacere tu tranquilla deja de llevar dime si conmigo quiero hacer travesura che se ha volto una locura e tu estas bien dura no me puedo contener dime se conmigo quiero hacer travesura che se ha volto una locura e tu estas bien dura no me puedo contener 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 mami que me estas haciendo yo no te estoy mintiendo no hay un detalle que a mi se me cape de tu cuerpo y cuando te pones a hablar mi mente esta imaginandome el momento el lugar perdoname si te molesto o si te sueno muy directo yo soy asi yo siempre digo lo que siento pero presiento y eso va a suceder que esta noche tu y yo vamos a llenarnos de placeres ma lo que me pidas te lo voy a dar y si te pido no digas que no vamos a olvidarnos del telefono a donde llego tu dímelo lo que yo te haga no vas a olvidar como te dije déjate llevar una aventura te voy a dar eay dime si conmigo quiero hacer travesura que se ha vuelto una locura y tu estas bien dura no me puedo contener dime si conmigo quiero hacer travesura que se ha vuelto una locura y tu estas bien dura no me puedo contener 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 hola bebe ya que contigo no sirve la labia no me puedo contener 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 Nella testa funziona a metà Ogni tanto parte un suono che fa E ho la testa che gira come il kebab Spengo la musica dentro il top club Non so se sono pazzo O sono un genio Faccio i selfie mossi Alla quei peccano Non mi fumo carne Sono anche stemio Io non faccio brutto Ma un trattore intangenziale Andiamo a comandare Scatto foto col mio cane Andiamo a comandare In ciabatte nel locale Andiamo a comandare Spaccio acqua minerale Andiamo a comandare Andiamo a comandare Buongiorno a comandare Buongiorno a comandare Grazie